Sono Giampiero Brovedani e sono il direttore della Scuola Mosaicisti del Friuli. La Scuola Mosaicisti del Friuli ha sede a Spilimbergo, proprio nella regione Friuli-Venezia Giulia. Una scuola che è nata nel 1922, forte di una tradizione che si rifà risale al 1500 e sin dai suoi primi esordi coniuga l'attività formativa con quella promozionale e produttiva. La formazione oggi è parte integrante e sostanziale, dove a Spilimbergo giungono proprio da tutto il mondo per apprendere questa antichissima arte. Una peculiarità proprio della nostra regione e che noi cerchiamo di veicolare attraverso anche esposizioni, mostre, proprio per attirare, fare in modo che le persone si innamorino e ci facciano anche realizzare queste particolari opere d'arte al fine poi anche della produzione. Oggi la scuola e anche nel suo tempo ha realizzato innumerevoli opere, dal Foro Italico a Roma, a Ground Zero, la Seite Ridescente, a Santo Sepolcro a Gerusalemme, e comunque attraverso la cultura, attraverso il cercare di divulgare questa arte, cerchiamo poi di veicolare questi lavori proprio ai nostri ex allievi. È pertanto che riteniamo estremamente importante poter far parte di questo progetto, il progetto SMAT, progetto che è stato sposato dalla Scuola Mosaicisti sin dalle sue origini. Cultura, creatività, realizzazione delle opere, coinvolgimento imprenditoriale, far crescere l'economia nel nostro territorio. E condividiamo il progetto SMAT con lo slogan I Mean.